Bene, Ci siamo. due cose importanti per avere un parametro solamente con le dita è una pressione che si può prendere sia a livello radiale, quindi a livello del polso, ok? Questo è il radio, qui passa un'arteria che si chiama arteria radiale. Due dita, mai il pollice, ma sempre indice medio, vado sulla fossetta, quindi scendo dall'osso e vado a prendere quello che è la frequenza cardiaca. Se qui sento la frequenza cardiaca della persona, vuol dire che la pressione massima è oltre gli 80. Se qui non sento la pressione, vado a prendere quello che è la pressione carotidea, quindi un'altra arteria è quella della carotide. Quindi pomo d'Adamo, scendo lateralmente, metto due dita e vado a sentire quello che è la frequenza cardiaca. Se non sento la frequenza cardiaca radiale, vado a prendere la frequenza cardiaca carotidea. In questo modo ho un dato che può essere utile per quando chiamo i soccorsi.